Bella. Miriam, vieni qua vicino. Io guardo sempre Senza di te. Veglia, veglia. Devi dire qualcosa. Ciao, ciao. Today is a national holiday in Italy. We have here barbecue party today. Plenty of foods, barbecue, sausages, and many more. And here is the grill man. grill man. The grill man. Allora, il primo giorno non ha mangiato. Thank you very much for watching. Please like and follow for more videos to come. Bye Piano piano. bye. Guardava e gli davo le crocchette. And I know it'll be and it'll be gone. It's alright. It's alright. Aspetta. I love you forever. When I close my eyes, I can feel you here in a better way. And I know Buono, buono, buono. you Questo love me saporito, si sente quello che cotta dal carbonara. forever. It's alright. It's alright. It's alright. I love you forever. Pensavo andasse Giulia perché fa vedere anche dei pasti. C'è la piazza, vieni. Ci saranno quelli più vicino prenotati. A Milano mi sembra. La scuola di danza o la scuola? Di danza. E a Roma a ballare. Talia. Brava, eh. Ha rischiato di non ballare mai più. È guarita. Però può tornargli quella roba lì. Ti paralizza.